TG Plus Sport edizione di Treviso, buonasera. In apertura del nostro notiziario sportivo, il calcio si terrà domani alle ore 18 presso lo stadio Tenni il tanto atteso derby tra i biancocelesti di Mister Cacciatore e il Mestre. Il Treviso, dopo aver ritrovato il sorriso grazie ai 6 punti ottenuti con l'Avis e Portogruaro, affronta il Mestre che arriva dalla vittoria in casa contro il Montecchio per 1-0. Le due squadre si trovano a 4 punti di distanza in classifica. Nella scorsa stagione fu De Respinis all'89esimo a far esplodere il Tenni con il gol del definitivo 1-0. Il club di via Ugo Foscolo comunica che le casse dello stadio apriranno alle ore 16:30 e saranno in vendita i biglietti rimanenti nei vari settori per i non residenti in provincia di Venezia. La prevendita resterà aperta anche presso i punti vendita Ciao Tickets autorizzati, vale a dire fotostampa domani dalle 9 alle 12:30 e tabaccheria Granziera domani dalle ore 8:30 alle 13. Passiamo alla rugby. Dopo 2 partite consecutive tra le mura amiche, i Leoni sono pronti a vivere un nuovo appuntamento in trasferta. Domani sera, sabato 19 ottobre, alle ore 20:35, il Benetton Rugby dovrà sfidare fuori casa i gallesi del Dragons Rugby, dello storico impianto del Rodney Parade di Newport. Il match è valido per il round 5 dello United Rugby Championship. Si incrociano 2 formazioni con gli stessi punti in classifica, vale a dire 7. I Dragons sono all'11° posto, frutto di un successo nell'esordio casalingo contro gli Ospreys e le 3 sconfitte nei turni successivi. I gallesi hanno comunque raccolto 3 punti di bonus nelle ultime 2 partite giocate alla Rodney Parade contro gli Sharks e i Lions. Sull'altro fronte i Leoni sono appaiati ai Dragons e nei primi 4 incontri hanno collezionato un'affermazione, un pareggio e 2 passi falsi. Lamar e compagni si spostano in Galles galvanizzati dalla vittoria, con annesso punto di bonus di Monigo di sabato scorso contro gli Sharks. Ancora pallavale, ma Serie A Elite. Sarà un sabato davvero impegnativo e stimolante quello che Mogliano si appresta ad affrontare. Arriva Viadana, finalista allo scorso campionato dopo una stagione entusiasmante e reduce dalla vittoria casalinga contro le Fiamme Oro. Mogliano vuole ben figurare nell'esordio di campionato tra le mura amiche dello stadio Quaggia, davanti al proprio pubblico e alla platea dei telespettatori di Rai Sport, dove l'incontro sarà trasmesso in diretta. Appuntamento dunque domani, come detto, inizia alle ore 16 sul terreno di gioco dello stadio Maurizio Quaggia di Mogliano Veneto. Non ultimo il basket femminile. Primo derby ufficiale del campionato per Martina Nuova Pallacanestro Treviso, e domani sera Palla 2 alle ore 20 sfiderà le cugine della Solmec Rovigo per la terza giornata del campionato di Serie 2 femminile. Treviso è reduce dall'importante ma non convincente blitz a Vigarano, mentre Rovigo è ancora a secco di vittorie dopo le prime 2 giornate. Sarà dunque una sfida molto impegnativa per entrambe, con minima possibilità di errore. Le 2 formazioni si sono già sfidate durante la pre-season e sempre al Pala Pascale andò in scena una gara molto equilibrata, come del resto c'è da attendersi per la sfida di domani. La gara sarà trasmessa in diretta streaming sulla pagina YouTube di Streaming Sport, media partner di Nuova Pallacanestro Treviso. Si conclude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.